Vai! Sinistra, destra 3 Destra 3, destra 3 Sinistra 4, lunga lunga Sinistra 4, lunga 50, destra 3, destra 3 Vai, destra 3, vai 70 Sinistra veloce Sinistra veloce 70, sinistra 3 Sinistra 3 Vai destra 3 Destra 3 Sinistra veloce Sinistra veloce Vai 60 Sinistra veloce Sinistra veloce Accenno sinistro Accenno destro taglia 50 Destra veloce Destra veloce Attenzione subito Subito destra 3 Lunga Vai sinistra 4 Sinistra 4 Destra 5 taglia Destra 5 taglia Subito Sinistra 2 Sinistra 2 Sinistra 2 Destra 4 Sinistra Destra veloce Sinistra veloce 80 Destra 5 Sinistra 5 Sinistra 5 Sinistra 5 Sinistra 4 Sinistra 4 Vai vai Destra 2 Gira Destra 2 Gira il muro Vai vai Sinistra lunga lunga Sinistra lunga lunga Sinistra lunga lunga Vai Lunga Vai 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 Accenno destro Accenno sinistro Destra taglia Destra taglia Vai bravo 60 accenno sinistro Accenno sinistro 70 al muro Sinistra 4 Sinistra 4 Subito destra 4 Sinistra 4 Sinistra 4 Sinistra 4 Vai destra taglia Destra taglia Sinistra 3 Destra 3 Accenno sinistro Accenno sinistro Accenno destro Sinistra 5 Sinistra 5 60 Sinistra Sinistra taglia Vai sinistra Allungo 70 Vai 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 70 Attenzione al muro Stacca destra 3 Vai destra 3 Bravo Vai destra 3 Sinistra 5 Sinistra 5 Vai Sinistra 3 Sinistra 3 50 Accenno sinistro Destra 3 al muro Destra 3 Bravo vai vai Sinistra 4 Accenno destra Sinistra 4 Destra 4 Due tempi lunghi lunghi Destra 4 lunga lunga Destra Vai destra vai bravo Sinistra 3 Lunga lunga Sinistra 3 lunga lunga Allo specchio Vai 50 Vai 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 50 Destra 3 e tieni Destra 3 e tieni Sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 Cambio strada Cambio strada Sinistra 3 Vai destra 3 Vai destra 3 Vai destra 3 Vai 60 Sinistra 5 Sinistra 5 Allo specchio Destra 2 Destra 2 150, scollina scollina, destra 1 destra 1 destra 1 vai, destra, taglia destra, taglia vai, vai, vai sinistra sinistra 1, scende sinistra 1 vai, sinistra veloce vai, sinistra veloce 150 molta attenzione, sporco cambio strada, sinistra 1 sinistra 1 sinistra 1, sporco destra subito subito destra, vai la strettoia vai, vai, vai sinistra 2 sinistra 2 80 80 accenno sinistro 80 accenno sinistro vai alle 3 case subito destra 1 destra 1 gira destra 1 gira bravo, vai bene vai, subito destra sinistra 2, sporco sinistra 2, sporco sinistra 2, vai scende accenno destra sinistra sale sinistra sale vai, allungo bravo vai, scollina accenno sinistro all'aringhiera accenno sinistro accenno sinistro vai destra destra 4 destra 4 vai attenzione stacca sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 vai sinistra 3, tieni sinistra 3, tieni vai accenno destro accenno destro vai, vai, vai sinistra veloce vai, vai vai così sinistra veloce destra la rail destra sale la rail destra sale bravo, vai, vai 80 tornando a sinistro tornando a sinistro vai accenno sinistro destra 5 veloce destra 5 70 allo specchio destra 1 vai, vai, vai bravo vai destra 1 subito ok vai, vai vai destra sinistra 1 sinistra 1 eh ok bravissimo vai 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 così ok bravissimo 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 Beta c b c